questo scettro. Finita la mia città, finito il mio regno. E tu, dea del mare, dal tuo antro nero come la notte non vedi. Non vedi la mia rovina. Mi lascerai finire così. Annientato. Che cosa si muove? Ha aperto una presenza divina. Un Dio sta venendo da noi. Eccomi, Peleo. Sono io. Teti. Ho lasciato la mia casa in fondo al mare. E sono venuta. È un favore che ti devo. Ne è passato di tempo dal nostro matrimonio. Non disperarti così per questa disgrazia. Ho perso anch'io mio figlio. Il figlio avuto da te. Achille. Il più grande eroe di tutta la Grecia. Io, che dovevo mettere al mondo degli immortali. Adesso ascoltami bene. Seppellisci Neottolemo, vicino al tempio di Apollo. Sarà una vergogna per gli abitanti di Delfi. La sua tomba ricorderà a tutti l'assassinio compiuto da Oreste. La schiava Andromaca deve abitare la terra dei Molossi. La sposerà Eleno e vivrà con suo figlio, l'unico superstite del tuo sangue, ma da lui discenderanno uno dopo l'altro. I re di quella terra sarà un regno felice. La nostra stirpe e il sangue di Troia non devono finire. Gli dèi tengono a quella città anche se è caduta per volere di Atena. E tu? Tu conoscerai la fortuna di aver sposato una dea. Io ti libererò da queste miserie umane e ti trasformerò in un dio immortale. Tu vivrai nel mare. Allora le acque si spalancheranno davanti a te. E tu potrai vedere Achille, nostro figlio. Abita l'isola bianca del Mar Nero. Adesso va, seppellisci Neottolemo vicino al tempio di Apollo e dopo vai nella grotta. Ai piedi di quel promontorio dove una volta io mi trasformai in una seppia. Per sfuggirti, stai lì, aspettami, ed io arriverò dal mare con la schiera delle mie 50 nereidi per portarti via. È il tuo destino. Zeus vuole così, no. Adesso basta piangere. Gli uomini devono morire. È la legge degli dèi.
Mia signora, mia amata sposa, figlia di Nereo, ti ringrazio. Ecco, non mi dispero più e farò come tu dici, seppellirò Neoptolemo e poi andrò ai piedi del Monte Pelio, laddove quella volta finalmente riuscii a stringerti tra le mie braccia. Come eri bella. Mille forme ha il destino e mille venti inattesi si compiono per volere degli dèi. Non succede quel che ci si aspetta e il Dio trova una via oltre ogni speranza. Così finisce la nostra storia.